Ti è casato a questo, sciocchino? Ciao, amosie. Ciao, Anne! Capisco. Non vuoi parlarvi perché ho ferito i tuoi sentimenti? Eh, è più facile assimilare. Che sfidare... Dicono, diciamo? Ok. Ok. Prima tu! Sto canavista. Fammi entrare, fammi entrare, fammi entrare, fammi entrare, fammi entrare, fammi entrare, fammi entrare... Lecca. non mi chiamo messimo lavoro p il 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 per te per me non c'è il caro Fidacchia, sono Cosimonella, la carne ti chiede l'invito.